Qua siamo, la bambina tu usi la misura giusta, allora ragazzi ci dobbiamo impegnare qua uno alla volta quando ce l'usciamo Forza, forza dentro che si scatta Altro giro, altra corsa Dai, dai, vai, qua ragazzo Sì, meglio la cintusei, dai, una bella Vanno, vanno a recicicciare, vanno a recicciare, vanno a recicciare 見ete questo suono bello Sì, ha fatto l'anplay Altenaro Forza, signori Venghino Questa è ora maddine, vedi il canale Cosa serve? Via dentro Dai Tantinaie non ci arrivi ok dai vai vai dove vuoi andare andiamo dai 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 che lui viene con dai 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 che lui viene con ehi che cos'è? è serra è sembra una legge a prendere un gancio che ti è mostrato in che ci cuore ma che la teniamo un'altra non lo sai devo fare davvero ahahahahah dai eh è più d'osso è più d'osso calma calma non li lasciamo vai vai vieni piano piano vai ritira mai la tenza in bando sempre piano piano ragazzo dai piano piano bravissimo piano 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 non li lasciamo non li lasciamo ed è il nostro è il nostro vai vai ora levo il problema yeee vieni qua Danilo eee vai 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 Danilo orazio leviti leviti orazio leviti calmo eh calmo calmo che bella che bella che bella vedi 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 la gran spigola signori che bella te la domandavo l'altra volta te la domandavo l'altra volta via alza questa spigola eeeh ma che bella eeeh ti facciamo grazie in basca mettete le cabana aspetta questo video vedi ora il pop professional orazio oh c'è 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 il piombo è arrivato arrivo Fai tirarlo, fai tirarlo, fai tirarlo, andiamo a mozzare lì Palla a lui il pedo, palla alla canna, palla a lui Che cosa fai a polvo? Stai buono, stai buono Che assidio, un altro serra, un altro serra Che palla, sempre serra Non stai lo serra, vado, vado Cangelo, prepara Tranquil, tranquil Pensate al botto Che grosso? Sì Tira forte, siamo d'accordo, ma anche tu devi tirare Mamma mia Lo stai vedendo? Senta che lo vedo Eh, che schifo Eh, per che fare? Tira, ma che fai? Tira Forza No, non è grande, non è grande Non è troppo Non è grande Vabbè, sarà due chile, due chile e mezzo Vai indietro Vai indietro Oh ladro Ma questo è il giusto di recuperazione Guarda quanta chile Dai, uguali sono Guarda come stavo, aspettavo Aspettavo Sempre questo Sempre questo Pungo me lo devi lasciare libero Pazzia divertiti Ah, si è mio Si è mio Si è mio, si è mio, si è mio Si è mio, si è spaccato Va bene ragazzi, uno nel gioco ci sta Alzate e guardate la Eeeeeee Vai Un saluto per la stampa Che ci stiamo ritirando Orazio Alla prossima È stato divertente, è stato bello Ci vediamo, alla prossima Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Grazie a tutti.